Buongiorno, Antonella e Norma. Faccio capolino da dietro questa piccola gemma che mi avete regalato qualche giorno fa nel nostro Dream Park. Mi sono permesso di chiamarlo così. Il giardino dei sogni, questo luogo incantato nel quale ci incontriamo periodicamente. Confesso che mi manca un po' anche Sergio Pucciarelli, con la sua inventiva, col suo fascino. Contiamo di includerlo di nuovo nei nostri sogni, magari a casa sua, proprio in riva al mare, chissà. Nel nostro Dream Park voi mi avete fatto questo immenso dono, nella sua mini dimensione umana, questa raccolta di poesie, che non chiamerò florilegio, antologia, silloge, chiamerò bouquet, come un mazzo di fiori che voi mi avete regalato. Voglio leggervi qualcosa da questo libretto. Vado in ordine, comincio con Norma e apro con un pensiero di Dante Gabriel Rossetti. Norma, tu spesso parli di immagini, di pitture, di musica. I preraffaelliti stanno nel tuo cuore. Sono stato qui, sei stata mia infinite volte e continuerai a essere mia all'infinito. È Dante Gabriel Rossetti. E poi c'è Norma. Magia. Sono avvolta dalla magia. Ogni giorno apro gli occhi e il mio cuore batte forte all'unisono con le mie emozioni. Magicamente mio, ti guardo negli occhi e tu diventi parte di me. Sentire le tue mani sul mio corpo, sentire il tuo respiro caldo tra i capelli, sentire il mio nome sussurrato scivolare sulle note di una canzone. Tutto questo è sentire. Grazie Norma. Antonella, felicità. Non so dire che colore abbia la felicità. Non so dire se è come un bacio sul cuore o un salto nel vuoto. Ha un buon profumo la felicità, fragranza d'amore. Pensiero. Ti avanza un pensiero? Chiudimi lì dentro, legalo ben stretto, che io non scivoli via. Proteggilo dall'abitudine e dall'indifferenza. Bacialo forte quel pensiero, amandolo come lui ti ama. Voglio chiudere con la recitazione per intero di una poesia di Frida Kahlo, che tu, Antonella, hai messo alla fine. E, citando soltanto la parte finale, io la declamerò tutta perché è una cosa bellissima che questa grande artista ha scritto e la voglio fare con un sottofondo, prendendolo da quello che ha scritto Norma, una parte di una canzone di Ruggeri che io adesso metterò come sottofondo, cantata da un uomo, da colui che l'ha scritta. Ti meriti un amore che ti voglia spettinata, così tutto e le ragioni che ti fanno alzare in fretta con tutto e i demoni che ti lasciano dormire. Certe lettere d'amore, parole che restano con noi. E non andiamo via, ma nascondiamo del dolore. Ti meriti un amore Scivola che ti faccia così sentire sicura, come puoi. in grado di mangiarsi il mondo quando cammina accanto a Abbiamo te, troppa fantasia che senta e
che i tuoi abbracci sono perfetti per la tua pelle. Che prima o poi succederà, cambia il vento ma noi no, e se ci trasformiamo un po' è per la voglia di piacere a chi c'è già o potrà arrivare a stare con noi. Siamo così. Ti meriti un amore che voglia ballare con te, che trovi il paradiso ogni volta che guardi nei tuoi occhi e non ti stanchi mai di leggere le tue espressioni. Neanche quando ti diremo ancora un altro sì. In fretta vanno via delle giornate senza fine, silenzi che ti meriti un amore che ti ascolti quando canti, che ti appoggi quando fai il ridicolo, che rispetti il tuo essere libera, che ti accompagni nel tuo volo, che non abbia paura di cadere. Il vento ma noi no, e se ci confondiamo un po' è per la voglia di capire chi non riesce più a parlare ancora con noi. Dolcemente complicate, sempre più ti meriti un amore che ti spazzi via le bugie, che ti porti l'illusione, il caffè, la poesia. Nelle sere tempestose portaci delle rose, nuove cose, e ti diremo ancora un altro sì. È difficile spiegare certe giorni. Grazie Antonello, grazie Norma, per altre giornate da trascorrere insieme nel Dream Park con i nostri sogni, che poi hai visto, avete visto, diventano realtà. E che realtà, auguri tanti. Ancora un altro sì.